La nostra Argon. Superato il limite della vegetazione, si proseguiva a piedi, con tasche di piombo, avvinghiati a ridosso dei monti o pericolosamente in bilico su creste brumose. Roghi di marmo assiepano la valle. Ecco la significanza del gesto una volta quasi ignorato, il terriccio sempre umido dei sogni. La fessura stretta del nostro passare, le cavalcate nell'ignoto a dorso di unicorno, i sorrisi sbiaditi delle foto, le emozioni ammassate alla rinfusa, il telaio cigolante, musiche arcane nel vuoto e il vento che trasloca alfabeti di ere scomparse. Tutto così nitido, così esposto alle intemperie e così esageratamente privo di qualsiasi segno riconoscibile di stagione. Valle dove i sassi premono con forza sulla terra e le nuvole si avviano smarrite oltre l'arco lunare. Perché se battaglia c'è stata, nessuno di noi più la rammenta ad alta voce, né sa stabilire quanta disfatta contiene ogni vittoria. Il luogo in cui le luci hanno il loro impeto, che pure non sapevamo dov'era, quale distanza ci separava, se i nostri passi l'avrebbero mai raggiunto. Ogni tanto appariva senza gli abituali contorni del precario, o almeno così a noi sembrava, nell'incertezza dei crepuscoli. Noi, che avevamo sempre creduto all'omaggio di un'esistenza sospesa sul cappello di Magritte.